Harry, sii prudente, sii forte. Harry Potter. Hai combattuto con valore. Stanotte, unisciti a me e affronta il tuo destino. Lo ha tenuto in vita perché muoia al momento opportuno. Portalo da me. Scopriamo dove si trova. Mettiamo fine a questa storia. Io dico di saltare! Ora! Hogwarts è in pericolo. Presidiate i confini, proteggeteci! Devo tornare indietro, vero? È una missione suicida. Il ragazzo che è sopravvissuto. Venuto a morire. Racconti com'è andata quella notte. Racconti come lo ha guardato negli occhi. Un uomo che si fidava di lei e lei lo ha ucciso. Non ho mai voluto che qualcuno di voi morisse prima. Resterete con me? Sempre. Fino alla fine. No! Avanti, Tom. Finiamola come abbiamo cominciato. Insieme! Solo io posso vivere per l'eternità. Trarella come lo è pronto. Non è finito. Sai,コ